frontiera, tu che sai tutto oppure niente, tu che fai nascere e torrente, che ci sedrà. Frontiera, confine. Anni 30, fra le due guerre mondiali. In un penitenziario dell'Europa centrale, Sergio Piasecchi guarda attraverso le sbarre della sua cella le stelle dell'Orsa Maggiore, simbolo luminoso e perenne della libertà, perché nel cielo non ci sono confini. È proprio questo che lo ha condotto in carcere, da cui è già evaso una volta. Il sogno ad occhi aperti di un mondo senza barriere e senza persecutori, in cui gli uomini, al di qua e al di là di ogni artificiosa frontiera, possano dimostrare di non essere diversi, come non sono diversi gli alberi e tutte le creature viventi della foresta. Sergio rievoca le esaltanti avventure vissute con i fratelli della frontiera. Soffre, ma niente e nessuno hanno potuto uccidere in lui la speranza, l'attesa, la certezza del ritorno alla libertà. Ci sarà un'altra evasione, una rivoluzione, una guerra, ma Sergio sarà presto libero, lo sente, lo sa. Volevo lasciare il mio paese e la frontiera era ormai vicina. Alzavo il capo e le vedevo. Sette grandi stelle che splendevano nella volta scura del firmamento. Sembravano proteggermi, immobili, fedeli, rilucenti. E io pensavo che nel cielo non ci sono frontiere. Che fa quel testone? Muovica, digli di star sotto. E muoviti, Fenech!